Buongiorno, buongiorno in diretta dalla redazione di Focus. Andiamo a Padova, alla Guizza, da Chiara Gaiani, perché un parroco ha trovato in una borsa all'interno della chiesa una pistola. Chiara, a te. Le porte della chiesa dei Santi Angeli alla Guizza sono aperte anche questa mattina. È proprio all'interno dell'edificio di culto che nel pomeriggio di ieri, intorno alle 17, è stata ritrovata una valigetta. A trovarla proprio il parroco Don Silvano Trincanato, che è entrato all'interno della chiesa, ha visto questa valigetta e dopo un po', non vedendo nessuno che tornava a reclamarla, l'ha presa e l'ha portata in parrocchia. Una volta aperta, l'amara sorpresa, perché all'interno c'era una pistola. A quel punto il sacerdote ha chiamato i carabinieri, che sono intervenuti subito e hanno ovviamente iniziato le indagini su questo ritrovamento. L'ipotesi più probabile per ora è quella che si sia trattato di una dimenticanza, ovvero qualcuno che ha lasciato questa valigetta all'interno della chiesa. Certo che all'interno c'era una pistola. A questo punto scatterebbero tutte le procedure legate al fatto che chi possiede un'arma deve ovviamente custodirla e fare in modo che non finisca nelle mani sbagliate. C'è poi da capire se questa pistola era regolarmente detenuta, ovvero la persona che ha abbandonato la pistola all'interno della valigetta, se ha o meno il porto d'armi. Ovviamente non si esclude neppure l'ipotesi che sia un gesto di tipo intimidatorio, ma i parrocchiani e lo stesso sacerdote non hanno mai ricevuto minacce in questi tempi, e questa è una zona della prima periferia di Padova in cui purtroppo ci sono stati nel passato vari atti di bullismo e anche alcune baby gang sono state rintracciate e anche bloccate, ma fenomeni di questo tipo non ci sono. E allora vi lasciamo proprio con il collega Federico Cibotto alla testimonianza che abbiamo raccolto con una volontaria della parrocchia, la signora Anna, che ci racconta se hanno paura di questo ritrovamento e soprattutto che tipo di realtà si vive qui. Signora Anna, lei è una volontaria della parrocchia. Sì. Avete paura dopo questo episodio? No, io l'ho sentito così per caso e ho sentito che sul giornale c'era, sì. No, paura no, certo qualche individuo un po' strano c'è sempre, ma qua episodi grossi non ce ne sono mai stati. C'è sempre stato sì quel bullismo che magari, sai, un po' rovina l'armonia di noi, perché è abbastanza un vivere abbastanza tranquillo qui, e poi le parrocchie che danno tanto una mano anche nel sociale, per cui è sempre bello. E noi abbiamo dei sacerdoti davvero meravigliosi che aiutano, cercano di aiutare appunto anche nei bisogni così quotidiani, per cui no, io non mi sento, certo che se succede a me è logico che mi prende la paura, però non è mai successo in 40 anni che sono qui ormai, e anzi è un bel vivere, ecco, io posso dire solo questo. La parrocchia resta comunque un punto centrale nell'aiuto, perché questa è una zona un po' periferica della città, però resta un cuore pulsante, attivo, sì, con le porte aperte. Sì, sempre, sempre. Noi da sempre, se andiamo in parrocchia, ecco, troviamo la nostra società buona, ecco, la società che ognuno vorrebbe trovare vicina di casa, e per cui no, siamo molto fortunati davvero come, ecco, realtà nostra. E a proposito di colpi di pistola, di pistole, ci sono stati degli spari contro la chiesa d'Albina di Gaiarine. I responsabili sono due ragazzi che si sono fatti avanti, hanno ammesso di essere stati loro i responsabili, ma hanno anche detto: credevamo di essere in un film, quindi l'alienazione totale da parte di ragazzi che confondono la realtà con la finzione. Vediamo. Mi hanno detto, io li ho incontrati, mi hanno detto che era loro intenzione sostanzialmente emulare un noto film che avevano visto, facendo una scena
una scena appunto che questo film riportava. Peccato che i diretti interessati non siano degli attori, né Albina, placida frazione di Gaiarine, la location di un movie segnato dalla violenza, tant'è, così si sono giustificati 2 ventenni che prima si sono costituiti dai carabinieri, poi hanno incontrato il sindaco per spiegare la folle notte di fine aprile, quando armati di una pistola a salve e di alcuni petardi hanno creato il panico nella borgata. Pistola era una scacciacani, l'hanno tra l'altro assieme a un'altra che avevano a casa, l'hanno consegnata alle forze dell'ordine proprio pensando che se gli riprende questo raptus non abbiano più la pistola, perché non era loro intenzione procurare l'arma. Un impulso derubricato dai 2 ragazzi a bravata. Di certo armi e petardi sono stati acquistati online e per uno in particolare, 21 anni di Gaiarine, è scattata una denuncia per esplosioni pericolose. In molti quella notte ad Albina erano stati tirati giù dal letto, mentre a immortalare i 2 amici era stato il circuito della videosorveglianza. Scongiurata l'ipotesi delle intimidazioni, ora è giunto il momento del ravvedimento, delle scuse, ma non del perdono. Quando li ho incontrati hanno dato la loro disponibilità a fare qualcosa magari anche in comune proprio per scusarsi nei confronti della comunità. Ovviamente questo non toglie la denuncia e la strada intrapresa. C'è un aggiornamento per il primo servizio, il primo collegamento che abbiamo dato, il ritrovamento della pistola in una chiesa, in una valigetta. Il possessore è stato denunciato per omessa custodia di armi, arma e licenza sono state ritirate, cioè qualcuno che ha dimenticato questa pistola nella borsa all'interno di una chiesa e ovviamente è stato denunciato per omessa custodia, cioè non si possono lasciare le armi in giro nemmeno per distrazione. Andiamo alla pagina degli incidenti stradali, sempre ricca purtroppo, vediamo un titolo dal Gazzettino: Pietro Nocera, scoperta l'identità del 31enne carbonizzato nell'incidente sulla Pontebana a Nervesa della Battaglia. Aveva conosciuto il conducente quella sera. Si è trattato di un incidente in cui uno dei 2 occupanti di questo veicolo è deceduto, mentre l'altro invece è rimasto incolume. È un gravissimo incidente a Nervesa della Battaglia. E un altro grave incidente è avvenuto nella Bassa Padovana, dove è rimasto ferito un ventenne di Codevigo. È ancora in gravissime condizioni il giovane motociclista coinvolto in un incidente stradale lungo la strada statale 516 a Pieve di Sacco. La dinamica dello schianto non è ancora chiara, ma la moto Yamaha su cui viaggiava il ventenne di Codevigo si è scontrata con un furgoncino. L'impatto è stato violentissimo e il ragazzo è stato disarcionato dalla moto e sbalzato sull'asfalto. Sul posto i soccorritori, allertati dai testimoni, l'elisoccorso ha trasportato il ferito in ospedale a Padova, dove si trova ricoverato in terapia intensiva. Le condizioni sono molto gravi, ma non sarebbe in pericolo di vita. La polizia locale ha effettuato i rilievi per ricostruire la dinamica dello schianto. Allora, ancora incidenti stradali. Alle 7 di questa mattina a Biban di Carbonera, coinvolta anche una moto e un'auto. Ad avere la peggio il Centauro 34enne, soccorso dai sanitari del SUAM e trasportato in gravi condizioni al Cafoncello di Treviso. Sul posto anche i vigili del fuoco, polizia locale per ricostruire la dinamica dell'incidente. La provinciale 59 all'altezza dell'incrocio con via Donatori del Sangue è rimasta chiusa al traffico per i rilievi degli agenti. E ancora sangue sulle strade, a perdere la vita a Carmignano un 52enne di Tezze sul Brenta, Alex Miotti, stava rincasando in sella al suo scooter. È proprio in questo punto che la scorsa notte ha perso la vita Alex Miotti, il 52enne residente a Granella di Tezze sul Brenta. Ci troviamo in via Camazzole, nell'omonima frazione di Carmignano di Brenta. Miotti stava rientrando in sella al suo scooter quando, per causa ancora al vaglio dei carabinieri, si è scontrato contro il guardrail. Il corpo dell'uomo è finito nel fossato, mentre lo scooter è roteato sull'asfalto per diversi metri. Quando i sanitari del SUAM sono arrivati, per Alex Miotti non c'era più nulla da fare.
I carabinieri stanno ricostruendo la dinamica dell'incidente stradale senza escludere alcune ipotesi. Potrebbe trattarsi di una fuoriuscita autonoma a seguito di un malore, come potrebbe esserci il coinvolgimento di terzi. Il corpo del 52enne è a disposizione dell'autorità giudiziaria e con ogni probabilità verrà eseguito l'esame autoptico per capire la causa del decesso di Miotti. L'uomo viveva e lavorava a Granella di Tezze, dove gestiva una ditta di import-export di automobili. Lascia la moglie e 2 figli piccoli. La famiglia del commerciante è molto conosciuta in paese e la comunità è sotto shock. Intanto a Carmignano, lontano dai microfoni, i residenti lamentano la pericolosità dell'arteria, dove la gente corre e dove già in un recente passato si sono verificati incidenti stradali con esito mortale. Servizio di Vanessa Banzato, un grave incidente anche a Spilimbergo lungo la regionale 464, al termine in questo caso di un inseguimento dei carabinieri che erano partiti da Magnago. Lo schianto frontale ha provocato 2 feriti gravissimi, uno dei quali trasportato in elicottero a Udine. Un inseguimento dei carabinieri partito da Magnago e durato circa 10 km. Si è concluso nel pomeriggio con il violento schianto frontale dell'auto in fuga contro una vettura completamente estranea ai fatti. È quanto successo a Spilimbergo in via Udine lungo la regionale 464. Un impatto violentissimo, come mostrano le immagini realizzate sul posto dalla nostra troupe. Le vetture sono irriconoscibili, completamente accartocciate nella parte anteriore, con pezzi di carrozzeria sparsi lungo la carreggiata, airbag esplosi, con tracce di sangue ben evidenti e una portiera divelta. Sul posto sono intervenuti i sanitari del 118 con elisoccorso, ambulanza e automedica, insieme ai vigili del fuoco e la polizia locale. L'auto dei carabinieri non è rimasta coinvolta nello schianto. Uno dei conducenti è stato trasportato d'urgenza in elicottero all'ospedale di Udine ed è in condizioni gravissime, dove in questi minuti sta lottando tra la vita e la morte, mentre l'altro è stato portato in gravi condizioni all'ospedale di Pordenone. Il traffico è rimasto paralizzato per ore, con la strada chiusa per consentire i rilievi da parte della polizia locale di Spilimbergo. Sono in corso le indagini per ricostruire quanto successo e al momento il riservo è massimo. Servizio di Federico De Ros della nostra redazione di Pordenone. Adesso andiamo a Bassano del Grappa e parliamo di sicurezza. Sono arrivati i rinforzi alla polizia locale. Andiamo in diretta da Mirko Cavallin. A te Mirko, con Alessandro Costacurta per la parte tecnica. Eccoci qua direttore, in realtà c'è Andrea Benetti che ha sostituito all'ultimo il collega Costacurta. Siamo qui nella sala operativa della polizia locale con il sindaco Nicola Finco, il comandante Ivano Berti. Sindaco, il comandante è entrato in servizio a febbraio, adesso altri 5 nuovi agenti per rinforzare il corpo di polizia locale. Sì, è un impegno che ci siamo presi ancora all'inizio del mio mandato amministrativo, di rinforzare non solamente l'organico della polizia locale ma anche la strumentazione e le dotazioni tecnologiche. Diciamo che abbiamo intrapreso una buona strada, in quanto nell'ultimo anno, oltre ai 5 nuovi agenti, è arrivato il nuovo comandante, abbiamo installato 11 nuove telecamere, abbiamo approvato un mese fa il progetto Bassano Vivibile con un prolungamento degli orari di pattugliamento durante la settimana ma anche nei fine settimana, abbiamo ripristinato il patto civico con i locali, insomma stiamo investendo molto sul fattore sicurezza a Bassano del Grappa. Bassano oggi è sempre più attrattiva, siamo nel cuore del Veneto, grazie alla Pedemontana stiamo registrando numeri importanti che arrivano non solamente dal Veneto ma da ogni angolo del nord Italia, quindi la città si deve anche tenere pronta ad avere un presidio di sicurezza importante. Su questo stiamo lavorando anche con le altre forze dell'ordine, con la prefettura, quindi c'è un grande rapporto di collaborazione perché vogliamo una città sempre più sicura, presidiata non solamente in centro storico ma anche nelle periferie. Comandante, lei come detto in servizio da febbraio, qui alle nostre spalle abbiamo i 4 vincitori del concorso più un trasferimento. Ci dice chi sono questi nuovi agenti? Allora, uno è il funzionario Bacin che arriva dalla città degli scacchi e tra l'altro è anche figlio d'arte. È venuto qui, ha un'esperienza di 19 anni e siamo molto contenti che abbia vinto questa selezione. E poi abbiamo 4 agenti che sono La Pivesso, Borgato, Madaro e... Può anche leggere il foglio, svegliamo questo dettaglio. Ho avuto un lapsus, ecco, Scarpa.
E quindi hanno vinto un concorso multiprova, spieghiamo come funziona la selezione. Hanno vinto un concorso che prevedeva sia una prova fisica, quindi di poter percorrere i 1000 metri in 4 minuti e mezzo per gli uomini, mentre il tempo massimo per le donne era 5 minuti, e poi hanno fatto 2 prove scritte e una prova orale, quindi siamo orgogliosi veramente perché degli 88 che erano partiti, questi sono i migliori e sono stati prontamente assunti, e io devo ringraziare ovviamente il sindaco di questo, perché il sindaco l'aveva detto, però sapete tante volte non è sempre automatico che quello che si dichiara poi effettivamente per mille motivi si realizzi. Invece qui è stato realizzato nel giro di 3 mesi, bandito il concorso, espletati i bandi e come vedete sono già operativi. Adesso ovviamente avranno un periodo di affiancamento col personale esperto del corpo della Polizia Locale di Bassano. 2 di loro solo millennial perché sono nati nel 2000, quindi si abbassa anche l'età media del corpo, ben sotto i 50 anni. Diciamo che l'età media del corpo della Polizia Locale di Bassano del Grappa è 36 anni e 3 mesi e questo è 46 anni e 3 mesi e questo è un dato veramente rilevante. Allora, il telefono suona, quindi le emergenze continuano. Noi da Bassano, dalla sala operativa con Andrea Benetti, ringraziamo il sindaco Nicola Finco e il comandante Ivano Berti. Agli agenti auguriamo buon lavoro. Direttore, a te la linea. Grazie a Mirko Cavallina, ai tuoi ospiti, Andrea Benetti per la parte tecnica. Torniamo con l'omicidio raccapricciante della pasticcera di Roncade 35 anni fa. Sono emersi nuovi sviluppi nell'inchiesta, ma anche inquietanti interrogativi. Nel verbale di polizia del 1991 si parla di una scena del crimine spazzata dai carabinieri. La salma di Sandra Casagrande trasportata subito in obitorio, ogni cosa all'interno della stanza, la scena della mattanza, era stata spostata. Non solo, ma nel verbale della questura di Treviso, poi inviato alla Procura della Repubblica, c'era scritto: i carabinieri hanno rimosso ogni cosa all'interno della pasticceria spazzando addirittura il pavimento. Era il 29 gennaio 1991, quando la polizia allertata del delitto dai cittadini si precipita sul luogo, ma gli agenti non riescono ad entrare. Sul posto ci sono già i militari dell'Arma che stanno effettuando i rilievi tecnici. Al termine, quando escono, la scena del crimine non è più la stessa. Perché fare tutto questo prima di far entrare la scientifica e gli agenti delle volanti? Una domanda che non trova nessuna risposta, ma che apre nuovi, inquietanti interrogativi. 2 mesi e mezzo dopo la richiesta, sempre da parte dei carabinieri, di incenerire alcuni reperti, i vestiti della vittima. Indagini che per 35 anni non hanno portato a nessuna persona indagata, solo qualche sospetto che poi non ha portato a nulla. Un vero e proprio giallo. Sandra Casagrande quel giorno d'inverno aveva aperto la porta a qualcuno che evidentemente conosceva. Forse il killer, con la scusa di ritirare dei dolci, è entrato. E poi quell'impeto violento, 22 le coltellate che hanno colpito la vittima. Solo grazie ora al DNA prelevato quasi 2 anni fa nel corso di un arresto per un reato minore viene identificato il presunto assassino. Viene iscritto nel registro degli indagati Paolo Gorghetto, un 57enne di Silea. L'accusa è omicidio volontario aggravato da futili motivi. Il suo DNA combacerebbe con un campione di sangue trovato nella pasticceria e che non sarebbe appartenuto alla vittima. Venerdì cominceranno i rilievi del RIS, da cui si potranno avere ulteriori risposte. Poi l'uomo potrebbe essere sottoposto a nuovo interrogatorio. Servizio di Daniela Sizia. Andiamo all'omicidio di via Castelmenardo a Treviso, il dolore del papà di uno degli imputati che è accusato di omicidio. Oggi in aula, in Corte d'Assise, ha chiesto scusa ai familiari di Francesco Favaretto. Si siede in aula, il viso contorto dal dolore. È il padre di uno dei giovani accusati di aver ucciso Francesco Favaretto. Il figlio è seduto poco distante, vicino al suo avvocato. Sono qui, dice l'uomo, per chiedere scusa a tutti e in particolare alla madre della vittima per quello che è successo. Poco dopo a parlare è la mamma del giovane 21enne arrestato. Parla del figlio, promessa del calcio, che quando è uscito di casa non era più lo stesso. Tornava tardi, racconta, ho avuto come la sensazione che facesse uso
di stupefacenti. In aula, nella terza udienza, sono stati chiamati a testimoniare anche 3 medici dell'ospedale di Treviso, uno del pronto soccorso e 2 chirurghi che hanno preso in cura la vittima quel terribile giorno. Emerge una novità: il fendente al collo di Francesco Favaretto, il 22enne aggredito mortalmente il 12 dicembre 2024, è stato sferrato da un oggetto dai contorni definiti che lo ha raggiunto andando in profondità. Insomma, non un coccio di bottiglia, come sembrava all'inizio dalla ricostruzione della tragedia. Il chirurgo non avrebbe trovato pezzi di vetro, cosa che invece sarebbe presumibile nel caso fosse stato dalla rottura di una bottiglia. A chiamare i sanitari proprio il legale della ragazza 21enne accusata di aver lanciato la bottiglia contro Favaretto e che secondo l'accusa lo avrebbe colpito al collo. La vittima il giorno dell'omicidio aveva incontrato il gruppo per vendere un panetto di hashish, ma i ragazzi non volevano pagarlo, volevano rapinarlo. Da qui l'aggressione terminata in omicidio. Favaretto è stato preso a calci e pugni, colpito con fendenti e con cocci di bottiglia. Ora a processo ci sono 3 ragazzi maggiorenni, 4 minorenni invece hanno aderito alla messa alla prova. Un quinto, giovanissimo, è stato già condannato in primo grado. Servizio di Daniela Sizia. Il pranzo tricolore organizzato da Fratelli d'Italia in via Zorzetto, sempre a Treviso. Residenti e commercianti hanno attaccato l'iniziativa, perplessità sulla sua efficacia anche dall'esponente meloniano, l'avvocato Fabio Crea. Servono in parte, sono più che altro manifestazioni simboliche, ma non servono a raggiungere il fine. Alcuni residenti mi hanno detto che dopo le 2 ore del pranzo tricolore lì è stato nuovamente terreno e territorio in preda ai soliti balordi. L'avvocato Fabio Crea, esponente di Fratelli d'Italia ma anche residente nella zona calda di via Roma, torna sul tanto discusso pranzo tricolore di sabato scorso in via Zorzetto e spiega come lui stesso avesse espresso ai colleghi di partito, promotori dell'evento, le proprie perplessità. Anch'io all'interno della riunione del Circolo di Fratelli d'Italia avevo ritenuto essere un'iniziativa che può andare bene in linea generale e non certamente come prima iniziativa, ma all'interno di un'azione efficace con proposte concrete, come avevo portato nel settembre del 2023 all'interno del Circolo. C'è un documento firma di alcuni iscritti, tra cui io stesso, che il Circolo ha acquisito ma poi non ha dato seguito. Il tema sicurezza ancora una volta terreno di confronto, anche se Crea assicura non di scontro nel suo partito. Anzi, ricorda che la questione è centrale nell'agenda politica di Fratelli d'Italia, sia a livello locale che nazionale. Basti pensare, ricorda, ai 5 decreti sicurezza presentati. Forse ci sono delle diversità di vedute di come affrontare il tema, di come proporlo e delle azioni concrete che dovrebbero essere portate avanti. In un duro comunicato, il Comitato dei residenti e commercianti del quadrante liquida l'iniziativa come offensiva nei loro confronti. L'ennesima sfilata a favore di selfie e foto di gruppo. A loro si rivolge il sindaco Conte, che invece plaude all'evento. Con i residenti presenti sul posto e che nei giorni successivi mi hanno fermato e mi hanno contattato, hanno manifestato soddisfazione. Poi immagino che le iniziative non possano piacere a tutti, dispiace per questa presa di posizione che tra l'altro non vedo tanto rivolta all'amministrazione ma verso coloro che hanno organizzato, quindi il partito di Fratelli d'Italia. Ovvio che questo non è la soluzione al problema, però è un gesto simbolico dove si invita la gente a riappropriarsi dei luoghi. Intanto, rimarca Conte, stiamo lavorando per la rigenerazione urbana, l'installazione tra giugno e luglio di 22 nuove telecamere e ancora l'intensificazione dei controlli della polizia locale. Invito anche il comitato al dialogo, perché attraverso il dialogo si trovano soluzioni. E all'appello del sindaco ai cittadini di riappropriarsi di quelle zone con iniziative come quella di sabato, replica Fabio Crea. I luoghi di degrado dove c'è criminalità e degrado devono essere occupati dai cittadini, ma mi si permetta di dire che devono essere occupati o possono essere occupati soltanto quando vengono liberati, cosa che al momento molte zone di quel quadrilatero non sono. Da Treviso a Padova, dove il questore ha chiuso per 60 giorni un bar in via Chiesa Nuova che era ritrovo abituale di pregiudicati.
Spacciatori e pregiudicati come clienti abituali. Per questo un bar di via Chiesanuova a Padova è stato costretto ad abbassare le serrande per 2 mesi. A disporlo il questore di Padova Marco Dorisio, che ha firmato la sospensione della licenza. Il punto di svolta è stato sabato 23 maggio. La squadra mobile è entrata nel locale dopo 2 segnalazioni arrivate tramite l'app YouPol e ha arrestato un tunisino con precedenti per spaccio, trovato in possesso di cocaina e hashish. Il giorno dopo un nuovo controllo degli agenti che, identificando 9 persone all'interno del locale, ne hanno trovate 7 già pregiudicate per reati legati alla detenzione e lo spaccio di droga. Un quadro che si ripeteva già da un anno. Nel maggio 2024, infatti, era stata trovata della droga nascosta in un posacenere del Deor. Abbastanza perché il questore decidesse di chiudere tutto per 60 giorni. Servizio di Francesco Rattai. Un giro di false fatture da oltre 83 milioni di euro nel settore dell'occhialeria, con 46 aziende tra diverse province del centro-nord Italia e della Campania e 52 imprenditori di origini cinesi denunciati. È il bilancio dell'operazione Dirty Lens, lenti sporche, della Guardia di Finanza di Treviso, che ha portato al sequestro conservativo di 10 milioni di euro emessi dalla Corte di Giustizia tributaria trevigiana nei confronti di una società che si occupa di fabbricazione industriale di occhiali e montature. Tutto nasce da un controllo fiscale che i finanzieri della compagnia di Conegliano hanno condotto in una società operante nel territorio di Valdobbiadene, dal quale è stato possibile ricostruire un'evasione d'imposta di oltre 3,5 milioni di euro, si legge in una nota, constatando l'indicazione in dichiarazione di costi documentati attraverso centinaia di fatture false emesse da 5 aziende rivelatesi mere cartiere, dunque prive di capacità produttiva. E controlli sempre delle fiamme gialle nei locali della provincia durante il fine settimana per contrastare il lavoro irregolare. A Castelfranco è stato scoperto un cameriere di 15 anni. Al lavoro in un ristorante della Castellana a soli 15 anni, quando alla sua età avrebbe semmai dovuto essere a scuola. Ha sorpreso anche i finanzieri del comando di Castelfranco trovarsi di fronte un cameriere minorenne che lavorava, a scontato dirlo, in nero. Senza aver assolto il periodo scolastico previsto. Quindi anche in questo caso vi è una sanzione di natura penale che sarà erogata all'imprenditore, al titolare del ristorante che lo ha impiegato. È solo uno dei provvedimenti intrapresi in seguito ai controlli eseguiti nei fine settimana di febbraio, marzo e aprile dalle fiamme gialle trevigiane. 90 attività economiche ispezionate, 51 lavoratori irregolari, 40 in nero. Nel Coneglianese pizzicato un altro cameriere irregolare. Percepiva la NASPI, che è il contributo per la disoccupazione, quindi lavorava in nero pur percependo un contributo pubblico. Per questo è stato denunciato alla Procura della Repubblica e dovrà rispondere dei reati di indebita erogazione di contributi. Intorno ai 5.500 euro il beneficio percepito. Il cameriere dovrà rispondere anche del danno erariale arrecato. Sempre nella Castellana, nei guai pure il titolare di un salone di barbiere e parrucchiere che impiegava un cittadino marocchino con permesso di soggiorno non in regola. Sono state di conseguenza avviate le procedure per il rimpatrio, che erano sospese perché il nordafricano aveva presentato domanda di protezione internazionale. 15 locali pubblici sono stati inoltre segnalati all'Ispettorato del Lavoro per la sospensione delle attività, viste le gravi violazioni riscontrate. Noi svolgiamo questa azione proprio per tutelare i soggetti onesti e quindi i nostri controlli continueranno nel corso delle prossime settimane, nel corso dei prossimi mesi, e saranno orientati appunto a cercare di far sì che tutti possano gareggiare, se vogliamo, allo stesso modo, quindi per mettere tutti in una condizione di parità, salvaguardando in questo caso sia le ragioni del fisco sia le ragioni dei lavoratori, che sono poi i soggetti più deboli. Sempre per quanto riguarda la cronaca, è stato catturato dai carabinieri di Belluno uno dei destinatari della misura cautelare nell'ambito di un'operazione antimafia che si è svolta nel Salento. Si tratta di un 31enne originario della provincia di Bari, trasferitosi nel Bellunese da poche settimane, dove aveva trovato un'occupazione regolare come operaio. L'uomo è ritenuto contiguo al sodalizio mafioso della Sacra Corona Unita ed è indiziato di gravi reati, tra i quali tentato
omicidio, porto abusivo di armi da guerra, violenza privata, associazione finalizzata al traffico illecito di sostanze stupefacenti. Tra i fatti contestati spicca un episodio in cui l'uomo armato di un fucile d'assalto Kalashnikov avrebbe esploso diversi colpi ferendo un individuo con l'intento di affermare l'egemonia del proprio clan. L'arrestato è stato portato nella casa circondariale di Belluno. Un nuovo capitolo giudiziario legato al crack della Banca Popolare di Vicenza. La Cassazione ha rigettato i ricorsi presentati da 3 ex componenti del Consiglio di amministrazione, e cioè Roberto Zuccato, Nicola Tognana e Alessandro Bianchi, contro le sanzioni amministrative inflitte da Banca Italia. La Corte di Cassazione mette un altro punto fermo nella lunga vicenda giudiziaria collegata al fallimento miliardario della Banca Popolare di Vicenza, che ha già visto per una parte dei reati contestati sul piano penale la condanna definitiva dell'ex presidente Gianni Zonin e dei vertici manageriali. Con le ordinanze della seconda sezione civile depositate nei giorni scorsi, sono stati ritenuti responsabili 3 ex consiglieri di amministrazione. Si tratta dell'ex presidente di Confindustria del Veneto e di Vicenza, Roberto Zuccato, dell'imprenditore veronese Alessandro Bianchi e dell'ex segretario del Consiglio d'amministrazione della Popolare di Vicenza, Giorgio Tibaldo, condannati ciascuno a una sanzione di 163.000 euro. La Banca d'Italia aveva addebitato loro carenze nell'organizzazione, nella gestione dei rischi, nei controlli interni e nel governo societario dell'Istituto Bancario Vicentino. I 3 ex esponenti della banca avevano quindi presentato ricorso in Cassazione articolando ben 23 motivi di opposizione, ma la Suprema Corte ha respinto integralmente le doglianze, confermando la legittimità dell'impianto sanzionatorio di Banca Italia. Nelle motivazioni i giudici ribadiscono anche un principio importante: le sanzioni amministrative contestate per carenze di organizzazione e di controllo non hanno natura penale e quindi non sono equiparabili alle contestazioni Consob relative ad abuso di mercato o manipolazione finanziaria. Per i ricorrenti arriva anche la condanna al pagamento delle spese legali, per ciascuno 8.000 euro, oltre ad accessorie e spese generali, a favore della Banca d'Italia. Servizio di Ivano Tolettini, vediamo un'altra notizia pubblicata dal Gazzettino. Donna muore 6 mesi dopo la violenza sessuale, un 20enne egiziano condannato per lo stupro avvenuto lo scorso luglio, una brutta storia che arriva da Rovigo. Adesso andiamo in uno splendido maniero, un castello a Cisone di Valmarino, Castelbrando, davvero una fortezza meravigliosa trasformata in un hotel dall'imprenditore, che è anche il fondatore del colosso delle costruzioni per Mastelisa, Massimo Colomban. Ci sono delle novità, andiamo in diretta da Cristian Arboita e dall'operatore Renato Capoia. A te Cristian. Buongiorno direttore da Castelbrando, questo è lo scorcio che vi sta regalando Renato Capoia. Siamo qui con Massimo Colomban, che certo non ha bisogno di presentazioni. Colomban, lei continua a investire qui su Castelbrando, fra poco vedremo le novità, però il quadro economico generale è un quadro economico difficile, ci sono tante variabili. Ieri è stata scattata una fotografia all'Assemblea Generale di Confindustria, erano presenti il Capo dello Stato, la Premier Meloni, e nel mirino è finita l'Europa, un po' da tutte le parti c'è da dire, si è parlato di una giungla burocratica, è davvero così. E l'Europa in questo momento va rivoltata come un calzino. Lei da imprenditore simbolo del territorio, che cosa ne pensa? Abbiamo operato in 28 stati di 4 continenti e l'Europa è questo continente che pensa a normare tutto, e questo è l'errore, senza lasciare libertà di iniziative molte volte, oppure vincolandole. Vuoi una certa facilitazione di tassazione oppure un certo finanziamento all'innovazione, devi sostare a
una quantità di norme incredibili. Io con Permastilisa mi ricordo che ho rinunciato a chiedere finanziamenti e spendavamo 20 milioni l'anno solo di innovazione e ricerca. Quindi dobbiamo, come Veneti, come Nord-Est Italia, guardare un po' oltre, non fissiamoci troppo nell'Europa. Noi facevamo il 2%, diciamo, in Italia, il resto lo facevamo nel mondo. Andiamo con coraggio oltre confine e cerchiamo di innovare i prodotti come io sto innovando Castelbrando. E fra pochissimo lo vedremo, quindi ci sono ancora troppe carte, innovare è difficile a nord-est e nel paese più in generale. Purtroppo direi tocchiamo con mano tutto, anzi tocchiamo proprio con mano, perché il tappo delle bottigliette d'acqua è l'esempio più eclatante dell'inutilità di troppa burocrazia. Se pensiamo che pensiamo all'auto praticamente, eravamo i primi al mondo come tecnologia sull'auto termica, ebbene hanno costretto ad acquistare le batterie in Cina perché si spinge l'auto elettrica. Andiamo per gradi, non distruggiamo la nostra industria con norme che sono a dir poco stupide, insomma. Come si fa quindi a questo punto a innescare la retromarcia? Sburocratizzare. Potremmo dare l'esempio come Italia. Io mi ricordo con il ministro Nordio, quando si parlava da giovani, che si diceva bisognerebbe fare che ogni nuova legge ne esclude, ne cancella 10, cioè facciamo un accorpamento di leggi, quindi cancelliamo ad ogni nuova legge almeno 9 e così dobbiamo imporre all'Europa. Inutile che normiamo, siamo il continente della normativa. Guardiamoci un po' intorno, guardiamo l'Asia, l'Australia, sono stato lì un mese recentemente, cioè lì si capisce che l'Europa è molto vecchia, oltre alla denatalità che è uno dei problemi colossali. Una ipertrofia normativa, possiamo chiamarla così, però lei non demorde, lei come tanti altri imprenditori Colomban continua a investire e qui tocchiamo con mano il suo investimento. È il nuovo teatro tenda di Castelbrando che ospiterà maxi eventi. Sì, diciamo che da Permastilisa io facevo le fiere i primi anni, poi mi sono accorto che si era in mezzo a 1000 altri concorrenti che ognuno spendeva di più facendo lo stand mirabolante, ma alla fine era massificante stare in fiera. E quindi ho fatto questo che io chiamo Pro Expo, promozione ed esposizione, portavo i miei potenziali clienti, developer eccetera, in posti molto attrattivi, portavo 50 clienti al giorno e in 5-10 giorni io facevo quelle centinaia di fidelizzazioni, perché le chiamerei così, dove mostravamo ai clienti i nostri prodotti e nello stesso tempo li facevamo stare bene e diventavamo amici e quindi si fidelizzavano i clienti. Quindi noi abbiamo sostituito con questa formula tutte le fiere, anzi devo dire che dopo 4 edizioni abbiamo smesso di farle perché avevamo 100 clienti, ne potevamo accontentare 3 e così continuato finché l'ho guidata io. E quindi questa vivacità, che comunque resta una vivacità del tessuto imprenditoriale, qui insomma può avere una cassa di risonanza sostanzialmente con questo nuovo maxi teatro che è dotato delle più moderne tecnologie e quant'altro. Sicuramente, io spero che i miei colleghi imprenditori capiscano sempre di più che non servono solo le fiere, noi lo chiamiamo oltre le fiere, magari fanno una fiera un anno e poi fanno un Pro Expo l'anno successivo, alternano le fiere a una fidelizzazione molto più centrata sui loro clienti, sui loro venditori, paga molto di più e questa struttura abbiamo messo qui qualche milione di investimento, l'abbiamo proprio fatta perché io credo che il futuro oltre le fiere sia di queste strutture che si doteranno di questa capacità. Tenete presente che qui hanno 2 ristoranti, vari bar, c'è una super spa, la viene chiamata Princess Spa, i clienti dall'estero dicono why the best in the world. Io dico che qui offrite un pacchetto integrato e un po' la sua storia personale imprenditoriale dimostra come l'integrazione sia una via manifattura,
turismo, innovazione, tutto connesso, è tutto sempre più connesso e interconnesso. Beh, io ho puntato nel turismo business, leisure come viene chiamato, internazionale. Il 50% dei nostri clienti sono internazionali, matrimoni eccetera, ma presentazione di prodotti di case famosissime vengono in Castelbrando perché è un luogo, diciamo, dove il cliente si trova veramente a suo agio. Questo è importante. Quindi abbiamo iniziato con una fotografia, diciamo così, impietosa, critica a quella che è l'Europa e più in generale a quelle che sono le criticità attualmente presenti, le variabili geopolitiche, però lei dice ci sono gli anticorpi per andare avanti e il Nord-Est ha degli anticorpi per crescere ancora. Il Nord-Est di sicuro ce li ha. Quindi lo ho sempre dimostrato, quando ci davano per battuti siamo sempre rinati più forti di prima e così è stato dopo il Covid e quindi io dico tutti gli imprenditori sono ottimisti e coraggiosi, altrimenti non si può fare impresa e quindi io lo sono e invito i miei colleghi a fare altrettanto. E per questo Castelbrando rilancia, possiamo dire così. Grazie Massimo Colomban, ci sarà tutta una serie di iniziative qui al Castello da qui ai prossimi giorni, ma insomma ci sarà tempo e modo per illustrarle. Per il momento è davvero tutto con Renato Capoia, direttore. Ti restituisco la linea. Grazie molte, grazie a Cristian Arboit, a Massimo Colomban e al nostro operatore Renato Capoia. Adesso andiamo in diretta al Salone Nautico di Venezia per l'inaugurazione, la prima uscita pubblica del nuovo sindaco Simone Venturini con Ilaria Marchiori. A te Ilaria. Sì, eccoci qui direttore all'inaugurazione del Salone Nautico all'Arsenale, prima uscita pubblica di Simone Venturini. Buongiorno direttore, buongiorno a tutti. È stato veramente un momento importante, sì, la cerimonia di apertura del Salone Nautico, un'importante edizione, un'edizione in cui dal palco c'è stato anche un passaggio di consegne tra il sindaco Brugnaro e il sottoscritto, con l'impegno da parte mia di continuare a portare avanti questa straordinaria manifestazione, rafforzarla ove possibile, estenderla a più attività, più addirittura magari accogliendo anche più sponsorizzazioni, più contributi per farla ancora decollare, se possibile ancora di più. Bella la presenza del presidente del Veneto Alberto Stefani, che negli ultimi giorni è stato molto spesso a Venezia ed è una cosa che va rimarcata e davvero c'è una bella amicizia e questo genererà molto per Venezia e credo per il Veneto, una bella collaborazione, Veneto e il suo comune capoluogo, e poi il Presidente del Senato che ha confermato l'impegno. Una nota particolare va fatta alla Marina Militare che oggi era molto presente, ci ha messo a disposizione anche gli spazi. Davvero le nostre forze armate sono un orgoglio nazionale, non vengono quasi mai citate e ricordate, oggi erano protagoniste e lo saranno sempre a Venezia perché la Marina Militare a Venezia è di casa. Il Presidente del Senato che ha fatto ovviamente le congratulazioni a lei, ha addirittura invitato e detto al sindaco Brugnaro quando vuole per lei un posto a Roma c'è. Sì, non credo che il sindaco penso oggi voglia un attimino riposarsi e andare soprattutto per mare, che è una delle sue passioni più grandi. Però il Presidente del Senato ci siamo sentiti, andremo a trovarlo molto presto, come andremo a trovare i tanti ministri che mi hanno chiamato in queste ore, in questi giorni, anche dal Presidente del Consiglio. A loro, insomma, oltre a incassare i complimenti che fanno sempre piacere, però chiederò anche molto, chiederò un occhio di riguardo per la nostra città, chiederò un occhio di riguardo per la legge speciale, per le tante questioni aperte, dal porto al tema della salvaguardia, al tema del Mose, al tema anche dell'attrazione di investimenti, che è un po' uno dei piloni portanti del mio mandato e del mio programma di mandato. Ricordiamo il porto di cui terrà la delega, invece per quanto riguarda il turismo? Beh, decideremo adesso, non sono neanche ufficialmente proclamato, quindi ho ancora 2 giorni non per fiatare perché non riesco, ma per comunque pensare un attimo alla squadra, sì. Però 3 cose saranno competenza, dedizione e soprattutto voglia di mettersi al servizio della città. C'è una domanda del direttore. C'è una domanda del direttore. Sì. Allora Sindaco, tradimento ieri sera in diretta su Antenna 3 e non su Rete Veneta, è un'onta da lavare con il Ti ho tradito con Avarino, direttore, ti ho tradito con Avarino, però lui è stato bravo a estorcermi una promessa mentre ero ancora sotto shock per la vittoria e gli ho detto di sì e poi, bravo politico, devo mantenerle le promesse. Certo. Allora però deve promettere che verrà, inizio col piede sbagliato, che verrà presto anche a Focus, un'altra promessa deve fare.
No, ma assolutamente, da te direttore vengo sempre con grande piacere, anche perché i miei primi passi in politica li ho mossi proprio nei tuoi studi, ancora a Villorba, quindi ricordo bene. Comunque l'importante sindaco è che lei sia con Media Nord-Est. Noi abbiamo 5 reti, 3 in Veneto e 2 in Friuli Venezia Giulia, quindi dove va Venturini ci siamo anche noi. Grazie sindaco, grazie. Grazie. No, ma poi io voglio dare molta attenzione alle vostre televisioni, perché fate un servizio importante di informazione puntuale, capillare, anche nei momenti di difficoltà, perché ci ricordiamo durante il Covid, durante l'Acqua Granda, quanto lavoro avete fatto, quindi grazie. Grazie sindaco, a lei, grazie Ilaria Marchiori e all'operatore, chi c'è con Ilaria Marchiori? A voi. Sandro Ponchio. Sandro Ponchio. Grazie molte, grazie, arrivederci. A voi. Grazie. Allora andiamo avanti, credo abbiamo un altro collegamento, questa volta andiamo nel Bellunese a Longarone perché l'amministratore unico di Longarone Fiere è Maurizio Castro, che vedo in compagnia di Fabio Fioravanzi. A te Fabio. Grazie direttore. Maurizio Castro, una storia lunghissima in tante realtà venete, ricordiamo siamo a Longarone, lui però abita a Vigevano Veneto e parlando di esperienze fieristiche un anno della sua storia parla anche di Vicenza, ma oggi appunto comincia questa nuova avventura per una piccola fiera che lei è chiamato a rilanciare. Piccola fiera, ma per questo è ancora più interessante il progetto di rilanciarla. Piccola, ma non per questo meno saldamente radicata nell'economia e nella società bellunese, capace di espandersi anche a livello internazionale, rappresentando una categoria dello spirito, la montagna, la dolomiticità, con delle possibilità interessanti di raccordo internazionale. Quindi è una fiera radicata che merita di essere sviluppata, merita di essere portata all'onore del mondo. Alle nostre spalle, se Stefano può inquadrarla, ma forse si vede un cartellone che ricorda 1959, l'inizio di MIG, la mostra del gelato, che ha rischiato o rischia di celebrare dopo la nascita il funerale? Ma è troppo presto per parlare delle esequie della fiera che ha rappresentato l'elemento di continuità storica e propulsiva insieme più significativo della fiera di Longarone. Va ripensata profondamente, va riscritta profondamente nei suoi stessi codici, ma non me la sentirei mai di abbandonarla perché è quella radice profonda che deve continuare ad alimentare anche i progetti di futuro. Quindi una nuova MIG, una nuova idea di gelato, una nuova idea di posizionamento competitivo, ma la rinuncia credo sarebbe un errore strategico. Una volta in questo plesso si svolgevano 10-11 avvenimenti all'anno, siamo arrivati alla metà, sono ridotti alla metà, bisogna riempirlo di nuovo. Questo è poco ma è sicuro, operando su due versanti, con nuove rassegne fieristiche, ma anche e soprattutto costruendo una catena di eventi, i quali diventino davvero l'animazione, la propulsione del dibattito civile, dell'agenda pubblica di questo territorio, sotto il profilo delle sue prospettive economiche, sotto il profilo della sua mitologia culturale, sotto il profilo della sua densità sociale. Quindi da questo punto di vista Fiera di Longarone non solo contenitore di fiere tradizionali, ma anche motore del cambiamento del bellunese e di tutta la montagna. E adesso, direttore, se mi consenti, vorrei ricordare che il nostro ospite viene dalla gestione di tante crisi industriali, ha ricordi che lo legano proprio a una vita industriale oggi in crisi, che oggi si chiama Electrolux, che si è chiamata Zoppas, che si è chiamata Zanussi, che oggi propone un programma drammatico di licenziamenti. Lei questa situazione come la vive? Malissimo, è un piano industriale radicalmente sbagliato, è un piano industriale il cui unico esito è la distruzione del più formidabile patrimonio industriale che dagli anni 60 connota l'identità industriale italiana. Quindi io credo che debba esserci una convinta mobilitazione, non solo sindacale, non solo istituzionale, ma compiutamente civile, contro un disegno che, se perpetrato sino in fondo, davvero deindustrializza il nostro Paese. E io credo che il nostro Paese sia tale anche e soprattutto in virtù della sua capacità di fare industria.
A metà degli anni 90 il 45% degli elettrodomestici venduti in Europa era prodotto in Italia. Oggi non ho neanche il coraggio di dire quanto in fondo siamo nella classifica, ma si può ancora tornare ad avere un bianco italiano ed un bianco propulsivo. Il modo per incominciare a farlo è respingere al mittente il piano di Electrolux, non accettare facili compromessi su quel piano e costruire originalmente e potentemente un piano italiano ed europeo del bianco. Devo dire, lo diciamo per chi non lo sapesse, quando si parla di bianco sono gli elettrodomestici, mentre il nero è il wifi. Un ministro che tra l'altro ha una storia anche padovana come Urso, mi sembra si stia impegnando molto in questo senso. Lei crede che una grande multinazionale come Electrolux, che è lontana da Purcia, da Conegliano, da questi territori, possa ascoltare la protesta veemente che arriva dall'Italia? Io credo proprio di sì. Le multinazionali come Electrolux, che appartiene alla famiglia Wallenberg, che ha interessi variegatissimi in moltissimi settori, il farmaceutico, il minerario, l'aeronautico, ha bisogno di un clima di relazioni istituzionali non troppo ferocemente perturbato. Quindi io credo che esista la possibilità che il governo italiano faccia sentire la sua voce e sappia fare in modo che la sua voce venga seriamente ascoltata. Il modo in cui il tavolo coordinato dal ministro Urso il 25 a Roma è partito mi sembra assolutamente confortante. I toni sono stati giustamente alti e grande la compattezza, la coralità di tutti i soggetti. Un'alleanza fra istituzioni, sindacati, lavoratori e società civile può piegare una multinazionale come Electrolux, che è svedese di matrice e quindi in fondo a quelle prudenze che potrebbero aprire la possibilità di una resistenza vincente. Allora, grazie all'amministratore unico di Longarone Fiere anche per aver accettato di parlare di tutt'altro. Per quanto mi riguarda, da Longarone è tutto, lì nello studio. Grazie molte, grazie Fabio Fioravanzi e il nostro operatore Stefano Bozzi. Restiamo in tema di economia e di crisi industriali, perché c'è il dramma dei lavoratori dell'Electrolux che hanno rigettato insieme ai sindacati e allo stesso governo il piano di licenziamento della multinazionale svedese. All'Electrolux sono andati a incontrare gli operai Alberto Stefani, presidente della Regione del Veneto, e l'assessore Massimo Bitonci. Con me. Ci vediamo a breve. Grazie mille. Grazie a voi. Grazie a voi. Grazie a voi. Io sono moderatamente fiducioso perché ho parlato ovviamente con l'azienda, con l'amministratore prima, in via assolutamente privata, e ho colto una disponibilità anche da parte del ministro Urso, quindi amministrazione e ministro Urso, per arrivare al 15 di giugno con una proposta e quindi il governo sta lavorando ovviamente sulle possibili misure da adottare e da proporre all'azienda, ovviamente con l'azienda che dovrà ritirare questo piano che abbiamo ribadito più volte è assolutamente inaccettabile. La scadenza del 15 giugno fissata dal ministro Urso è il prossimo punto di svolta, dove saranno messi in campo anche ammortizzatori sociali, fondi di coesione e quanto sarà possibile per salvare lavoratori e territorio. Abbiamo il vantaggio anche di avere delle figure al Ministero che possono dare delle risposte significative al nostro territorio, quindi ci stiamo già interfacciando ovviamente da giorni, lo faremo nei prossimi giorni tornando qui, perché io credo che oggi non debba essere solo una questione di forma, ma debba essere una questione di sostanza. La Regione è fuori dal palazzo, è qui in mezzo ai lavoratori e così deve continuare ad essere. Anche perché quando si parla di sostenibilità bisognerebbe ricordare anche un altro aspetto della sostenibilità che troppo spesso non si ricorda, la sostenibilità sociale, la sostenibilità delle famiglie di lavoratori, la necessità che il lavoro garantisce a tantissime famiglie qui nel territorio e le ricadute occupazionali e non solo che questo territorio ovviamente subirebbe se il piano fosse confermato. La preoccupazione più grande
grande è che la proprietà interamente svedese voglia vendere ai cinesi e smantellare, non certo investire. Se le istituzioni fanno la loro parte, secondo me il margine può aumentare, nel senso che la trattativa ci può essere. Non accettiamo questo piano, saremo presenti durante il Giro d'Italia nella rotonda che c'è sotto Ca del Poggio con il nostro striscione. Sarà una manifestazione pacifica, ma sarà una manifestazione forte, perché è importante che tutti sappiano che non vogliamo che la nostra fabbrica chiude, noi vogliamo continuare a lavorare e noi vogliamo garantire il futuro a lavoratrici e lavoratori che sono all'interno del nostro stabilimento. Allora, torniamo alla politica, perché insomma si sta continuando a parlare del trionfo di Simone Venturini, che prima abbiamo visto al Salone Nautico, la sconfitta di Andrea Martella probabilmente dovuta al sostegno di chi aveva progettato una moschea da realizzare in Via della Giustizia a Mestre, candidature di uomini e donne bengalesi, insomma c'è stata una rivolta in una parte della città metropolitana e questo avrebbe, stando agli opinion makers, avrebbe penalizzato il candidato del Campo Largo. Vediamo il primo giorno da sindaco ieri per Simone Venturini in questo servizio. Con una colazione veloce e poi subito in ufficio per leggere la stampa e iniziare a incontrare i dirigenti sui vari temi. È iniziata così la prima giornata da sindaco di Simone Venturini, il più giovane nella storia di Venezia, dopo i festeggiamenti serali prima a Mestre e poi a Cafarsetti. Una vittoria schiacciante che commenta così. Sento il peso della responsabilità. Ho avuto un grande risultato in termini di voti, questo vuol dire molte aspettative da parte dei cittadini e questo vuol dire per me un grandissimo lavoro da fare per non tradirne neanche una e quindi sarà la cosa più importante. Hanno eletto tra vari nomi il sindaco di Venezia, scegliendolo tra quelli forse che ritenevano più adatti a governare la città, per esperienza, per conoscenza del territorio e anche per approccio abbastanza semplice. Io sono, come mi vedete, tendo a dire le cose che penso, ma tendo anche a essere molto alla mano e molto disponibile, tant'è che molti dei cittadini mi chiamano Simone, mi fermano per strada e mi dicono Simone, sindaco, Simone, sindaco. Ancora nessuna decisione sulla nuova giunta, ma Venturini ha già le idee chiare sui primi passi da fare. L'idea è rendere la macchina operativa il prima possibile, lavoreremo molto sulle competenze e a tutti chiederò un impegno senza risparmiarsi, perché davvero governare Venezia è un privilegio, ma è anche un grande sacrificio. Le prime 3 cose che ha intenzione di fare? Sicuramente formare la giunta e rendere la macchina operativa il prima possibile, un'agenzia, un board internazionale per attrarre investimenti a Venezia e poi sicuramente impostare la variazione di bilancio. Il neosindaco assicura anche che manterrà il rigore dei conti e della finanza pubblica, come fatto negli ultimi 11 anni, dice, in cui il debito si è ridotto di 200 milioni di euro e aggiunge di voler lavorare in sinergia a partire dal governo. La Premier ha dato massima disponibilità o a venire lei a Venezia o appunto di ricevermi a Roma. Ed è molto utile questo perché Venezia è una città che ha molti temi legati a una dimensione nazionale e alcuni temi legati a una dimensione regionale. Pensiamo solo al tema del governo delle acque, del tema della salvaguardia di Venezia, del MOSE, delle manutenzioni, del porto. Quindi è importante avere un canale diretto con Roma, con i ministeri e con la Premier e un canale diretto col Presidente della Regione. E proprio con il governatore Stefani, Venturini ha intenzione di lavorare su nuovi progetti abitativi a Venezia, mentre sul contributo d'accesso spiega. Servirà una modifica normativa per renderlo più incisivo e consentire a Venezia di trattenere maggiori risorse anche per noi, con le quali finanziare alcune cose. L'ho detto, insomma, adesso chiederò ad AVM un piano per avere chiaro il quadro economico-finanziario per trasformare il garage comunale dedicandolo unicamente ai residenti veneziani. L'ho detto in campagna elettorale e vorrò farlo. Infine, dopo i fatti recenti, il neosindaco su Fenice e Biennale dice: appena insediato incontrerò tutti, ascolterò tutti, a iniziare dai professori d'orchestra, alle maestranze, a tutte le persone coinvolte. Biennale mi pare che si sia ricomposta, confermo grande stima e apprezzamento per il lavoro di Buttafuoco e più in generale per il lavoro che sta facendo la Biennale. Abbiamo parlato ieri sera ovviamente della vittoria di Simone Venturini, tra gli ospiti la sindaca di Cappella Maggiore Maria Rosa Barazza del Partito Democratico. Sentiamo cosa ha detto. Penso, intanto condivido l'analisi che è appena stata fatta perché credo sia chiaro che è andata così, i dati dicono questo, che è una vittoria di Venturini, che è un uomo radicato nel territorio,
un uomo di Venezia e che ha lavorato per 11 anni nell'amministrazione di Brugnaro, quindi gli è stato evidentemente riconosciuto un progetto più vicino alle attese dei veneziani. Io non andrei molto oltre, certo quello di non politicizzare, il fatto che lui non abbia voluto politicizzare è perché ha capito la sua realtà, e quell'abbraccio con chi che sia, comunque con i partiti, in questo momento evidentemente uno che ha il polso della sua realtà riesce a capire se è positivo o negativo. Se ha ritenuto di non farlo, vuol dire che ha valutato che era negativo un abbraccio troppo stretto con le... Tra l'altro io credo adesso che in questo modo lui possa anche amministrare tenendo fede al suo programma e non rispondendo a chi che sia. E questo è un grande plus valore, a prescindere dal fatto che uno condivida o no le sue idee. Adesso sto facendo un'analisi che parte da quella che è, da come sono andate le cose. Allora così Maria Rosa Barazza ieri sera a Focus. Adesso andiamo in pubblicità con i nostri registi Italo Morao e Edoardo Paris. Torniamo subito, state con noi, parleremo poi di famiglie e imprese in collegamento con il presidente nazionale delle ACLI, Emiliano Manfredonia, tra poco. Di nuovo in diretta con Focus TG, saluto e ringrazio molto il presidente nazionale delle ACLI, Emiliano Manfredonia. Buongiorno Presidente. Buongiorno a voi. Buongiorno, grazie per essere con noi. Parliamo quasi tutti i giorni nei nostri telegiornali, nei nostri talk della situazione economica, con un governo che sta cercando così di evitare i problemi dovuti all'aumento dei costi energetici, e sono in difficoltà le famiglie e le imprese per via delle guerre in corso. C'è un'analisi che facciamo vedere: un'Italia stabilmente fragile, lavoro povero, precarietà lavorativa, Italia alle spese per istruzione e casa. Sono un'inchiesta dell'Istituto di Ricerche Educative e Formative attraverso i dati CAF e ACLI. Ecco, ci riassume un po' qual è un risultato, certo mi pare conclusioni piuttosto sconfortanti, che sono state anche confermate dall'Istat, Presidente. Sì, sono i dati che l'IREF, il nostro istituto di ricerca, ha raccolto tramite il 730 che facciamo nel nostro CAF. Stiamo parlando di circa 4 milioni di dati che sono stati messi in sequenza negli ultimi 6 anni, e abbiamo potuto valutare come i redditi degli italiani sono cambiati dal 2019 al 2024. Purtroppo vediamo che nonostante un aumento dei redditi degli italiani, per quello che abbiamo potuto valutare, questo aumento non ha coperto l'aumento dell'inflazione. Siamo al 10% di aumento dei salari e al 22% circa l'aumento dell'inflazione. Quindi i salari realmente sono diminuiti, perché quando si va a fare la spesa non si è riusciti in questi 6 anni a recuperare quello che è il dato dell'inflazione. Questo è il primo dato, un dato che ci fotografa una situazione che comunque deriva anche da degli shock importanti. Sappiamo il tema del post-Covid, il tema della guerra in Ucraina. Adesso non lo abbiamo certificato, ma sicuramente questa guerra in Iran e queste continue tensioni nel Medio Oriente, come sappiamo, aumentano i costi delle materie prime come il petrolio, e questo poi ha una ricaduta su tutta un'altra serie di prodotti. A questo quadro fragile però si accompagna anche un quadro fragile delle famiglie, soprattutto chi ha figli, rischia di scivolare prima nella povertà, e questo è un dato drammatico. Abbiamo certificato che soprattutto le fasce più deboli, ma anche altre fasce, quelle di reddito più
più alto non spendono negli studi, non spendono nello sport, non spendono in attività educative per i propri figli, no? Perché non ci sono detrazioni in tal senso, e questo potrebbe crea quella povertà educativa che non vedi oggi, ma che puoi vedere tra 5, 10, 15 anni, dove appunto molti giovani potranno avere meno opportunità di altri. Esempio, diciamo che è quella della casa. Per fare un esempio pratico, diciamo che le famiglie oggi hanno gravi difficoltà a coinvolgere i figli, per esempio, in attività che non siano meramente scolastiche ma extrascolastiche, quindi lo sport, magari corsi che riguardino l'arte, la musica, cioè sono ovviamente spese in più che molte famiglie non riescono a affrontare in un momento in cui si dice che i giovani dovrebbero essere in qualche modo sostenuti per evitare che poi finiscano diciamo magari in giri di persone che possono traviarli, insomma, no? Il tema educativo è fondamentale, noi non solo non facciamo figli, ma non gli diamo le stesse opportunità, e questo crea appunto anche quella povertà, anche quel rischio di marginalizzazione che quindi possono anche creare delle fratture nella società, ecco. Quindi questo sicuramente è un tema. Poi dicevo, c'è il tema della casa, e anche questo sta diventando importante soprattutto nelle grandi città, nelle città universitarie, nelle città turistiche. I costi della casa stanno diventando eccessivi, ma abbiamo visto che chi ha difficoltà maggiori sono quelle persone che per mantenere un reddito di un certo livello fanno più lavori, li chiamiamo i multijob, ecco, persone che hanno più lavori, quindi più CUD per arrivare a un reddito decente. Ecco, queste persone tendenzialmente vivono in case d'affitto, almeno un quarto di loro vivono in case d'affitto rispetto a chi ha nel collegamento. Mi pare che non so se è ancora attivo il collegamento o se c'è stato proprio, cioè per il momento si è bloccato, per cui dobbiamo andare avanti. Vediamo allora, in attesa di ripristinare il collegamento, un servizio sull'Università di Padova che premia così alla memoria il ricercatore ucciso in Egitto, e cioè Giulio Regeni. Vediamo il servizio. Il servizio da Udine, Università premia Regeni, sì, grazie. A 10 anni dalla scomparsa di Giulio Regeni, l'Università di Udine ha tenuto un incontro dedicato al giovane ricercatore friulano assassinato in Egitto e alla libertà di ricerca. Nell'occasione è stato consegnato il simbolo dell'Ateneo ai genitori di Giulio, Paola Defendi e Claudio Regeni, e proiettato il documentario Giulio Regeni, tutto il male del mondo. L'iniziativa, intitolata all'Università per Giulio Regeni, si è tenuto all'auditorium della Biblioteca Scientifica. Ha aperto l'appuntamento il saluto da parte del rettore Angelo Montanari e introdotto dalla moderatrice Silvia Bolognini, direttrice del Dipartimento di Scienze Giuridiche. Al termine della proiezione, la Lectio Magistralis, oltre la memoria a insegnare l'etica attraverso il racconto dei giusti, tenuta dallo scrittore e presidente della Fondazione Garivo, Gabriel Nissim. Il delegato dell'Ateneo per la Carta Europea dei Ricercatori, Luca Quartuccio, per fare il bilancio a 10 anni dal riconoscimento conferito all'Ateneo friulano. Bene o male è un ragazzo che è nato, dicevo, cresciuto qui con noi, quindi il male è male dappertutto, ovunque tu lo guardi, ma pensare che uno dei nostri ragazzi ha vissuto questa esperienza è una cosa, insomma, che se possibile fa ancora più male.
Il dialogo sui diritti umani e il diritto alla verità con Silvia Bolognini e l'avvocata della famiglia Regeni Alessandra Ballerini, che ha concluso l'evento. L'iniziativa è stata sostenuta dalla Fondazione Elena Cattaneo con Fandango e Ganesh Produzioni. E la Carta europea dei ricercatori contiene proprio tutti gli antidoti per impedire che cose come quella che è accaduta si ripetono. Quindi richiama l'Accademia a un impegno proprio nel trasferimento di valori e proprio nella protezione dei ricercatori, nel creare un ambiente che sia un ambiente stimolante, che garantisca il benessere lavorativo. Quindi per noi è molto importante aver ricevuto questo riconoscimento. Allora abbiamo ripristinato il collegamento con il presidente delle ACLI, presidente nazionale Emiliano Manfredonia. Presidente, lei ha avuto tanti incontri, anche qui in Veneto ha incontrato Pierluigi Bersani, ha incontrato la Fornero. Che da tutti questi rapporti che conclusioni avete tratto? Cioè che cosa bisogna fare per cercare di risollevare diciamo le comunità, in particolare le famiglie e le imprese che sono in grosse difficoltà? Sì, intanto scusate per la connessione. Ho avuto questi piacevoli incontri. Bersani parlavamo del Concilio Vaticano II, quindi il tema più che altro vergeva su come anche l'impegno dei cattolici nella città dell'uomo, e l'altro invece con la Fornero ho avuto il piacere di avere questo dialogo al Festival Biblico a Vicenza, e lì c'è stata l'opportunità appunto di dirci che su questioni strutturali bisogna uscirne con questioni strutturali. Quindi prima parlavamo dei redditi, del lavoro fragile, delle fragilità delle persone. Credo che sia importante, ce lo siamo detti, avviare delle riforme strutturali. Non è con i bonus che riusciamo a invertire la rotta. Servono riforme strutturali e noi abbiamo proposto, e ho trovato sintonia con la professoressa Fornero sul tema di una riforma fiscale che vada a colpire quei capitali, quelle rendite, quei patrimoni che sono improduttivi più che il lavoro. Quindi non si tratta di aumentare le tasse, si tratta di andare a colpire quei redditi, maggiormente quei redditi che sono improduttivi, che non creano lavoro, che non creano valore, ma creano soltanto delle rendite, e spesso sono rendite speculative. Ecco, su questo serve che ci sia coraggio del governo, di chi governa, coraggio della politica tutta per dialogare, coraggio delle imprese, coraggio appunto di affrontare una riforma proprio strutturale. Magnifica Humanitas è l'enciclica di Papa Leone XIV nel tempo dell'intelligenza artificiale, in cui la dignità umana rischia di essere oscurata da nuove forme di disumanizzazione. Abbiamo il dovere urgente di restare, dice il Papa, profondamente umani. È un dono grandissimo che ci fa Papa Leone. Aveva annunciato un'enciclica sul lavoro, un'enciclica che riprendesse quella di Leone XIII. Del resto il nome lo ha preso proprio in prestito da Leone XIII, cioè in quella continuità, mentre lì si parlava della carbonizzazione, del tema delle prime ferrovie, quindi di un'industria che stava crescendo. Adesso siamo a una nuova rivoluzione industriale, che è quella digitale, quella dell'intelligenza artificiale, che è molto veloce. Questa enciclica ci dice che la cosa più magnifica che abbiamo è l'umanità. Ciò che va preservato è l'umanità. Non è una critica all'intelligenza artificiale, alla scienza, ma anzi è lo stimolo a mettere al centro però di tutto l'uomo, la sua magnificenza, mettere al centro la collaborazione delle persone. In un mondo che tende alla perfezione, in un mondo computazionale, no? Dove tutto si riduce a un calcolo, tutta l'enciclica vuole sollecitarci a rispondere a una semplice domanda: perché? Quindi a dare senso, dare uno spirito largo a tutto quello che sta avvenendo oggi.
oggi. Nell'enciclica è ripetuta 101 volte la parola dignità, soprattutto rivolta al lavoro. Quindi tutto quello che sta succedendo sull'intelligenza artificiale crea lavoro, crea opportunità, ma crea anche dei rischi importanti, sia nel reperire risorse, sia appunto nella creazione di nuovi lavori che rischiano però di essere alienanti per l'uomo, se non addirittura creare nuove schiavitù. Ecco, su questo si concentra molto l'enciclica, e mi permetta di dire che si concentra molto anche sul tema delle armi che con l'intelligenza artificiale stanno superando tecnologia e non solo. Ecco, pensiamo alla guerra in Ucraina, prima era iniziata con i carri armati, adesso si sta gestendo con i droni. Lei pensi a Kharkiv, a Kiev, le persone stanno sopra i condomini con i fucili a fare le vedette proprio per sparare ai droni, no? Spaventoso. Senta Presidente, le faccio vedere, passando ad altro, le amministrative, ovviamente il voto, i commenti dopo le consultazioni a Venezia, la vittoria del centrodestra. Vediamo quali sono, secondo esponenti del centro-sinistra, le ragioni della sconfitta del candidato del Campo Largo. Sentiamo e poi torno da lei. È evidente che ci sarà la necessità di fare una profonda riflessione e spero con grande onestà intellettuale da parte di tutti e senza scaricabarile, che spesso è la soluzione più facile che si trova. Il Partito Democratico è salito di 5 punti rispetto alle precedenti elezioni comunali di Venezia, dal 19 al 24%, ma è un risultato che conta davvero poco di fronte all'imprevista e bruciante sconfitta al primo turno della coalizione di centrosinistra. Non l'avevamo previsto, mi pare che non l'avessero previsto neanche loro, bisognerà capire come si è sviluppato questo voto, da dove nasce. Un autentico shock elettorale determinato in massima parte dall'exploit della lista Simone Venturini sindaco, che è in totale e completa continuità con la lista Brugnaro, perché lì troviamo gli ex assessori, gli ex consiglieri comunali, e anche questa è una riflessione dalla quale bisogna partire. È stata premiata un'amministrazione secondo noi negativa, una cattiva amministrazione. I problemi della città restano intatti, dal tema della sicurezza, il tema della desertificazione del commercio, il tema del degrado, il tema del turismo, il tema del lavoro. Chi ha pochi dubbi è Massimo Cacciari. In un'intervista al Corriere della Sera ha affermato che a Venezia ci sarebbe voluto un candidato sindaco diverso, come la Salis a Genova. Mio nipote Tommaso, ha concluso, avrebbe preso più voti di Martella. Proprio Tommaso Cacciari in un posto è stato durissimo. Questa volta perdere non era facile, ha scritto. Assessori arrestati, sindaco inquisito, una giunta completamente screditata, quando la capacità di autodistruzione del centro-sinistra diventa talento vero. Evidentemente noi non siamo riusciti, e qui va fatta un'autocritica, a far affermare la nostra proposta. Probabilmente avremmo dovuto avviare molto prima una relazione con la città. Non serve una semplice campagna di ascolto, ma bisogna condividere con i cittadini i processi. Con 1091 preferenze, Nicola Pellicani è il secondo candidato più votato dell'intero Consiglio Comunale. Anche la più votata è del Partito Democratico. L'esordiente Giulia Albanese ha avuto 1456 preferenze. Cosa l'ha spinta a candidarsi? Beh, credo che Venezia avesse bisogno di una visione che la riportasse ad essere una capitale a livello nazionale, europeo e internazionale. Non lo è in questo momento. No, non lo è una vetrina, e ha una vetrina internazionale, ma non è una capitale della produzione culturale, non è una capitale dal punto di vista produttivo, non è una capitale dal punto di vista politico. Servizio di Filippo Fois, ecco, Presidente Manfredonia, al di là di vincitori e vinti c'è stato il dato ancora una volta dell'astensione, no? dal voto, sia pure in un'elezione diretta dove si possono dare le preferenze. Ma questo è un dato che in tutta Italia ha pesato tantissimo, tra l'altro in controtendenza purtroppo rispetto al dato del referendum, dove probabilmente la questione mediatica nazionale ha fatto comunque molto. Però c'è il dato è che, come dice lei, che
Ecco, sono persone che vanno casa per casa a prendere voto, quindi ecco, si aspetta quantomeno una tenuta. Le persone si sentono sempre più lontane dalla politica, questo è il termometro, ma anche il termometro è anche il voto ai partiti rispetto alle liste civiche, sia a sostegno dei candidati di centro-sinistra, centro-destra tradizionali, però anche appunto le varie liste civiche che hanno addirittura vinto delle elezioni in alcuni comuni anche piuttosto grandi. Quindi c'è questa disaffezione verso i partiti che comunque ritengo pericolosa, perché comunque i partiti costituzionalmente sono quelli che devono avvicinare i cittadini, le istituzioni ai cittadini, e bisognerà metterci rimedio, però ecco, bisognerebbe affrontarlo a 360 gradi, non solo con una legge elettorale, e poi bisogna vedere che legge elettorale, ma anche con altri sistemi di partecipazione, sistemi anche di sostegno, appunto perché i partiti non siano soltanto delle enclave, ma siano dei luoghi dove la cittadinanza si trova, può partecipare, può decidere e può anche crescere e formarsi. Ecco, ci sono tantissime proposte di legge, mi sembra che nessuno da destra a sinistra le stia prendendo in considerazione. Grazie Presidente, grazie molte. Il Presidente nazionale delle ACLI Emiliano Manfredonia, a presto, buon lavoro, arrivederci. Grazie a voi. Grazie. Arrivederci, grazie. Andiamo in pubblicità, torniamo tra un paio di minuti. Un'ultima ora sull'Arena di Verona, la prima pagina dell'Arena, investito da un'auto, ciclista muore sulla statale della Cisa tra Villafranca e Pizzoletta, l'ennesima vittima degli incidenti stradali, ormai è veramente una strage vera e propria. Andiamo avanti con gli atleti paralimpici al Museo Bailo di Treviso, protagonisti della cerimonia di premiazione per i titoli vinti nel 2025. Ho vinto campionati italiani e la mia specialità sono i 100 metri rana. E l'elenco dei successi dei 17 campioni paralimpici riuniti al Museo Bailo potrebbe continuare a lungo. Titoli nazionali centrati nel 2025 per i quali il Comitato Italiano Paralimpico del Veneto ha organizzato un'emozionante cerimonia di premiazione a cui hanno partecipato anche gli amministratori dei comuni di appartenenza. Premiare gli atleti che hanno raggiunto un titolo nazionale non è un premio solo sportivo, ma è un premio proprio della volontà, della forza di volontà che questi atleti ci mettono per raggiungere certi risultati. Ma questo ci deve servire per invogliare tanti ragazzi e ragazze che ancora sono a casa oggi, ed è un importante compito che dobbiamo svolgere con gli enti locali, con i comuni, ma anche con le province e soprattutto con la regione. In Veneto il 9% dei disabili non pratica discipline sportive, da qui l'impegno proprio della regione con il piano dello sport. Questi sono fondi che verranno declinati attraverso dei bandi che permetteranno alle società sportive di partecipare non solo legato alla parte delle loro manifestazioni, ma anche a tutta quella che è l'attività propedeutica, che si intreccerà anche con la parte del sociale per poterlo fare anche nelle strutture per anziani, nelle strutture per disabili, nelle strutture per minori. E infatti negli ultimi anni qualcosa inizia a muoversi anche come visibilità della realtà paralimpica. Nell'ultimo anno e mezzo sono nate anche nuove società e il movimento sta crescendo, vuol dire che c'è comunque un buon fermento positivo, che gli atleti finalmente riescono ad avvicinarsi più spesso, le persone con disabilità ad avvicinarsi più spesso all'attività sportiva, e che le società stanno investendo in questo, e non è una cosa banale. Quanto ti alleni? Per adesso 5 volte a settimana in acqua e 2 volte a settimana a palestra. Si riesce a fare anche dell'altro, comunque a studiare, a fare dell'altro? Sì, riesco a studiare quello che devo fare per scuola e sì, riesco, cioè è molto impegnativo, però ci riesco, sì. Tutti dobbiamo avere la possibilità di poter fare lo sport, perché fa bene non solo fisicamente ma anche per fare gruppo, per la socializzazione. Prima tappa del road show sostenuto da Centromarca Banca e Ascopiave, che nei prossimi mesi raggiungerà tutte le province del Veneto. Il 1° giugno Rosolina, poi Belluno il 6 e Verona il 20 giugno. Io mi ispiro sempre ad Alex Zanardi. I limiti, come le paure, sono spesso solo un'illusione. Noi dobbiamo andare avanti
in questo processo in cui non esiste differenza tra atleta olimpico o paraolimpico, esiste solo l'atleta, e qui abbiamo avuto dei ragazzi bravissimi che hanno superato i loro limiti. Presentato in provincia a Vicenza il calendario, il programma degli eventi di Asiago Live. L'importanza di questo festival è riuscire veramente a valorizzare un territorio bello come quello dell'Altopiano dei 7 comuni e creare anche un sistema, un indotto che crea economia per quella che è invece un'attività di divertimento. Arrivare alla 10ª edizione è la dimostrazione del grande valore di un festival entrato ormai nella tradizione degli eventi estivi dell'Altopiano. 2 punti eventi in collaborazione con il comune di Asiago porta in piazza Carli 7 serate dall'8 al 14 agosto. Per questa 10ª edizione di Asiago Live avremo 7 appuntamenti imperdibili. Inizieremo l'8 agosto con il concerto di NEC, 9 agosto spazio alla diva della musica italiana Patti Pravo, 10 agosto il funk travolgente degli Earth, Wind and Fire Experience con l'apertura del DJ Luciano Gaggia, 11 agosto De André canta De André, 12 agosto avremo una voce sensibile della musica italiana con Enrico Nigiotti, 13 agosto spazio alla comicità con Giorgio Pannariello e termineremo il festival il 14 agosto con i The Colors. È un progetto importante perché promuove il territorio e la visibilità in un territorio ad alta vocazione turistica. Gli ospiti di questa sera Focus, Laura Besio, Anna Maria Cisint, Riccardo Giacomazzi, Alessandro Manera, Roberto Marcato, Giuseppe Marra ed Enzo Siviero. È tutto per oggi, grazie ai nostri registi Italo Morao e Edoardo Paris. Buona giornata.